Bismillah, oggi vorrei parlarvi di questa organizzazione di cui sentiamo tanto parlare in questi giorni, in questo periodo, al telegiornale, sui giornali, sui vari quotidiani, che è l'ISIS, cioè lo Stato islamico della Siria e dell'Iraq, che viene denominato come terrorismo islamico. Io vi pongo la domanda, ma perché islamico? Cioè, è islamico perché queste persone hanno preso la bandiera dell'Islam? O perché provengono da un paese arabo? Sappiamo che dentro questa organizzazione ci sono varie, anzi molte persone che vengono da molti altri paesi, compresi i paesi europei. Quindi su cosa si forma questo termine islamico? Nell'Islam moltissimi, oserei dire quasi tutti, gli imam hanno detto, hanno chiarito, hanno riferito, hanno ribattuto che l'Islam non approva questa associazione perché l'Islam non è una religione terrorista, anzi è tutto il contrario. Queste cose ovviamente non le sentiamo mai in televisione perché i media hanno bisogno di farci credere ciò che vogliono. Infatti, molte persone vivono con la consapevolezza di ciò che dicono i media. Ma noi abbiamo il cervello, quindi dovremmo usarlo qualche volta. Nell'Islam, anzi precisamente nel Corano, perché dobbiamo guardare le fonti dell'Islam, come nel cristianesimo si guarda la Bibbia, nell'Islam dobbiamo riferirci al Corano. Dio non vi proibisce di essere buoni e giusti nei confronti di coloro che non vi hanno combattuto per la vostra religione e che non vi hanno scacciati dalle vostre case. Dio ama coloro che si comportano con equità. Inoltre il nostro profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto: non tradire, non essere eccessivo, non uccidere un neonato. Disse anche: chiunque abbia ucciso una persona che ha contratto con i musulmani non profumerà come il paradiso, sebbene la sua fragranza si sentirà per un periodo di 40 anni. Inoltre, nell'Islam, lo spargimento di sangue e gli omicidi sono il peccato più grave, oserei dire, tra tutti. Infatti, il profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha detto anche: i primi casi ad essere giudicati tra le persone nel giorno del giudizio saranno quelli di spargimenti di sangue. Nell'Islam esiste una ricompensa verso tutte le forme di vita, verso il bene verso tutti, anche se sia una formica, se sia un uccello, se sia chiunque. Quindi come possiamo dire che l'Islam ci permette di uccidere una persona, anche di sfiorarla con un dito, se lei non ci ha fatto niente? Come possiamo dire questo? Nonostante il Corano ci abbia detto così, come possiamo dire che queste persone siano veramente dei musulmani? Come possiamo denominare questo terrorismo islamico? Questa è la mia domanda che mi gira tanto nella testa ogni volta che sento parlare di terrorismo islamico. Molte persone mi risponderebbero: sì, ma nel Corano c'è scritto che i musulmani possono fare la jihad. Ok, che cos'è il jihad? Perché molte persone, anche giornalisti, dicono: questa è jihad, ma jihad non significa terrorismo, non significa neanche guerra santa, per così dire. Significa guerra santa se la intendiamo come guerra di resistenza contro chi ci ha scacciati dal nostro paese, contro chi ci fa guerra, contro chi ci attacca. Perché se qualcuno viene nelle vostre case e cerca di prendere la vostra famiglia e i vostri figli, o i vostri mariti o le vostre mogli, io non penso che voi ve ne siate lì senza fare niente. Questo il Corano ci dice che se una persona ci attacca, ci scaccia dal nostro paese, noi possiamo difenderci, possiamo provare almeno a difenderci. Infatti il termine giusto per tradurre
jihad sarebbe proprio sforzo, cioè sforzo sulla via di Allah. Sforzo nel senso non prendi io una mattina mi sveglio, mi alzo, ho voglia di uccidere tutti, ho voglia di spaccare il mondo, prendo un'arma e mi costruisco un esercito per distruggere chiunque mi si pari davanti. No, jihad non vuol dire questo. C'è anche chi dice che l'ISIS è non sono musulmani, ma sono agenti speciali incaricati di mostrare una brutta figura dei musulmani, una brutta figura dell'Islam, perché l'Islam è una religione forte che si sta diffondendo molto rapidamente. Questa diffusione così veloce crea molta paura nelle persone, negli stati che hanno paura di perdere il loro potere. Qua di seguito vi mostrerò alcune immagini che possono validare questo pensiero che siano delle forze speciali. Ricapitolando, l'ISIS non è definibile terrorismo islamico in quanto non è riconosciuto da nessun imam, da nessuno sheikh e da nessun musulmano e lo stesso profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e lo stesso Corano lo proibiscono. E l'ISIS inoltre ruba il nome dell'Islam per fare i suoi atti sporchi, se così vogliamo dire, in modo da dare al mondo una brutta figura dei musulmani e dell'Islam stesso. L'ISIS è americano, Allah ne sa di più. Il jihad non è terrorismo, ma uno sforzo sulla via d'Allah, oppure, se vogliamo dire, specificare meglio, è una guerra di difesa, cioè una guerra che si può fare se qualcuno ci attacca, si scatterà le nostre case, se qualcuno uccide la mia famiglia, se qualcuno mi attacca e mi fa del male. Questo è tutto. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.